Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati in un nuovo gameplay di Pug Mobile Oggi siamo sulla mappa Miramar e vedremo come andrà a finire I protagonisti sono i soliti ovvero Podè, Marco FK, Wack e io che non leggo il nome Ciao Perché se no scancellano il video Ciao ragazzi e ben ritrovati su Pugman Ma no scusate, sbagliate Su Pugman Mobile Voi che state guardando il video, volete dei gameplay di Call of Duty? È vero, sondaggio, sondaggio Rispondete al sondaggio che uscirà adesso in alto a destra e diteci se Adesso Diteci se vorreste dei gameplay anche magari su qualche altro gioco di guerra possibilmente Oppure tipo non so Call of Duty o qualunque O giochi stupidi tipo Battle Golf e roba del genere Qualunque, qualunque, tutte cose Non spreco come muore dal telefono per quelle cagate Se no ti può farmi un simulatore Zingapoke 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 Tutoria No porca madre Ecco, Fede Sto arrivando a 2-6 Polaster l'è andato Sono dietro a una colonna vertebrale Allora, arrivo, arrivo Eh, spostati se mi sposto mi ammazza Arriviamo, arriviamo Dov'è che è che salgo sopra? Eh, se mi sposto muoio Ti trovasci un fucile Vai, vai, spostati, vai spostati che lo pongo io Che figa, ma noi dovremmo essere un canale innocuo Figa Aldo Giovanni è l'imbecile Incentiviamo all'odio Anche le battute che fanno ridere solo te Non fanno ridere in generale Vai a fare il muro Qualcuno vuole per 4 per cambiare argomento Io sì No Grazie No, grazie, ciao, bacio Ho già trovato tranquillo Io non vedo più Non vedo più niente Perché ho gli occhi tutti bagnati E apri gli occhi E mi sono fissi nella livella Oddio Squatch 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 Crepa Puttanuna Puttanu Che visi Ho tornato la flare Scema Puttata lei in faccia e spara No ma tanto Non farà arrivare il blind Tanto arriva il blind Cm4 Occio pole Cm4 Ti gioco ancora la cacca Basta Si avviene anche la copertura 5g fa male 5g fa male 5g fa malissimo T'ha chiesto le bambine Ehi, le musiglie Ehi, le musiglie Ehi, guardate se ci sono un paio di pantaloni perché sono medande per piacere Ma è già venuta giù la flare Ma non quick draw eh Non quick draw Neutralizzato Oh no Arrivo po' dè E' il fratello di Diqui Balotelli Stavo cercando di scappare Sono morto anch'io eh Pelo vieni su Pelo vieni sopra Ti sono già sopra Sturdit Perché Perché tu sei noccato Curiosità Aspetta che ho trovato una finestra Da dove vedo Pelo vieni qui un attimo Cazzo che sono noccato Dai Ah Non ce l'avevo visto Vieni più sopra Sono il tuo stesso piano A.V.M. Grota No perché c'era il coso Viglio di puttana C'è ancora gente Però non so anche il grota Una granata Tu e sei tu e me Ah no il DBS Che schifo Ma figa mi ha rimbalzato indietro la granata Fa kent Dove è che la gente ha segnatemelo E' dietro quella casetta qua Qui Sono scappati E' dietro eh Granata qua Sì Certi sono scappati E' là Ocio pelo Pelo no Pelo vieni giù dali sopra Ecco Dov'è Passa da qua E' sopra Lo vedo Lo vedo Sono in due Ocio Ma togli sto coso Fermati Fermati Aspetta Ma li ha sparato da più Dietro Sono in destra Sinistra Fede Ce n'è uno a sinistra Se aspettate un secondo ci mettiamo tutti in posizione Aspetta che mi puro grazie Noo dai L'ho knockato Si si l'ho visto Ok l'ho visto Lo posso finire Mamma mia Col DBS Lo posso finire quello là Sii Pallo alla svelta Il set of finish Dei rompere i cojoni Per piacere Sito Sito Arriva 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 Dietro Dove cacchio è Ah è dietro No no Figlio di te Arriva una granata Al mio fumogeno Ma è straforte Sto Ma io vado via E' fortissimo Mi serve un colpice Verdi E un cecchino Vabbè prendi Tutto quello che vuoi Tanto qua Mi serve Questo è un M4 La KM Guarda quanta roba aveva Questo qua Si l'ho luttata lì dentro Magari c'è un cecchino Spero ci sia un cecchino Secondo me Arrivi prima a te a piedi Che non hai con questo cof Ma è più poi E comunque Secondo me Questi qua Volevano fare Colpaccio Vedendoci tutti nudi Si ma l'han preso nel culo Ah si Punto Ciò che importava Era tirarti sul Da dietro al drop Grazie Mi stai commuovendo Le ho finite tutte Prima nel ridere Per le cagate Che stavate dicendo voi Ah poi Cancella anche il pezzo Dove diciamo Di cancellare le cazzate Certo che lo cancella No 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 Non adesso Non adesso Oh due ruote Poi è morta gente No vai Verso Ciumacera Dov'è Drittimamente a noi Ah perfetto Cancella anche il pezzo Dove diciamo di cancellare Il pezzo Dove diciamo di cancellare Le cazzate Ma Potrei cancellare La metà video Ciao guardate Vedete il video Solo a metà Perché La prima metà La abbiamo cancellato Perché la prima di cagate No aspetta Allora Tre Due Uno Ciao a tutti ragazzi Per i ritrovati In un nuovo gameplay Quest'oggi sul funcino degli hippie Nudi Nudi Non badande Abbiamo solo uno zaino E una padella Come vestito Trovami una casabella Che devo cambiare armi Il medico L'ho chiamato Redolfi Lo scanto Per mi trova Primo colpo No ma è bellissimo In prima No guarda in prima persona Dentro la macchina Così in medande Vabbè i peli che hai Ma che cazzo è che c'è la televisione accesa Apodo sbruefei C'è la gambo Ma ce li hai anche te What? Ma dai in doom Siamo in safe Minchia un attimo Cosa cazzo avrai mai da luttare a fine partita No Tu non mi dici quello che devo fare Hai capito? Ma stavi guidando te? Sì problemi Ciao Ma ciao Eh siamo tutti uguali che cazzo Il drop Tra bello fighe Però queste Però queste case Guarda Lì metterai l'idol E qui casa mia E lì dentro l'angolo rotture Con i zinghari Ma noi stiamo andando al drop Cava sì No Cava sta andando al drop Io vi copro Vedo uno Dov'è? Visto Lui vedrei Sono in tre Allora sono tre E ho capito per ultimo No sono in due Mi stanno sparando da dietro Preso in testa Come da dietro? Come da dietro? Velo Ok no ero io contrario rispetto a voi Sono in tre loro Stanno smoccando per andare a prendere l'amico Sono buggati Sono buggati E ciao Sono buggati a merda Ti faccio vedere io con lo scardo da cecchino adesso Non sto facendo il giro a sinistra L'M4 da cecchino Preso in testa uno Ho un'idea folle Comunque da lontano si vede attraverso le smoke Copritemi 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 Ah Volevi eh Uno è là Preso Sì Che culo Preso quello là Che barbara Ah ma sono ancora tutti vivi No pelo pelo non andare Pelo non andare No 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 Figa l'ho preso ancora in testa Non muore Sì ma sono tutti noccati praticamente Siamo fuori No io sono dentro Sì però sei scopertissimo Sì ma quello là continua a sparare solo a me Ma spara agli altri Ma cosa ti ho fatto io Ma che brutto Grazie L'ultimo è lì È l'ultimo vivo Sì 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 Stanno andando a prendere gli altri No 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 È sotto È sotto È sotto È sotto Adesso voglio ucciderlo con questa arma brutta Se lo uccido con questa arma sono felice Che arma è? Scorpion Ma dov'è? La Scorpion Qui dietro davanti a noi qua Ah di lì? Allora lì È America La Scorpion Non ci credo Che cosa ho appena fatto Esplodono granate Muoiono per la safe No muoiono per le mie granate Questa madonna Aspetta sono fuori pure io Va bene ma tanto Si muoiono per la safe Non ci credo Che stupidi Mamma mia L'ho noccato uno con la contra Non ci credo Chi è? Non ci credo Se il noccato ti dà la Scorpion Devi proprio cancellare il gioco Ma che infida il bastardo È come la rucola Se avessero il prodotto Questa arma di merda Sarebbe Mamma mia E ma anche Anche sto shotgun Non è niente male Guarda la padella Distrutta Questa è un po' di merda Un po' di merda Come la rucola